Bene. Mattia ci sta facendo un primo piano. Apetta, apetta. Allora, stoppare! Ciao a tutti amici di YouTube, bentornati dal vostro tia. Lo sto dicendo tipo 10.000 volte perché stiamo registrando un macello sto periodo assieme. Sono tornato con Giulia perché non faccio mai video con Giulia. Oggi siamo su un gioco in flash, un mongolo che avrete visto da chiunque, ma sti cazzi. Cominciamo su Gunblood. Eccolo qua, start game. Vediamo un attimino, so che voi sceglierete tipo la rossa. No. E la chiamiamo... Io voglio il negro. Si può dire? Quello con gli occhialetti. Ah, vuole quello con gli occhialetti. Allora, il gioco consiste nel mettere la freccetta sul caricatore e poi sparare a bomba, tipo un macello. Questa volta ho vinto. Io sta proprio in cittadini. Faremo che io continuerò fino a quando non perdo, va bene? Allora, qui c'è Zorro. Minchia, headshot bitch. Andiamo avanti, vediamo. Allora, questo è un bonus round, shot the bottle, so do not shoot the assistant. Oh, stronzo. Oh, stronzo. Spara lì. Eh, ma devo lanciare le bottiglie, solo che... Oh, sto pezzo di merda, vai via, vai. Difficulty 40%, con la rossa. Rossa di capelli. Pure i bambini monelli. Vai via, stronza, ti sta bene, ti sta. Madonna, sembra pelluto quello, guarda. 3, 2, 1, golly. Morice. Morice, morice, morice. Bit di città. Poppa mia. L'equilibrista. Store town. Allora. Madonna, ma chi sono? Chi... Ah, manca questo. Vabbè, dai, era facile questo. 2, 1, via. No. 3, 2, 1 Ammazzato a bomba Ma gli fa il cervello, Matti Ciao, stronza, ciao, ciao Difficoltà 7 di 9 Minchia, questo è uno zombie Ha un serpente nello stivale Sembra Woody Minchia Ma c'è lo prof Guarda, noi siamo tutti sozzi di sangue Proprio, è schifo Minchia Scusa, hai vinto te Scusa, hai vinto te Allora, io ho perso, tocca la signorina Vediamo che cosa che combina Vai, vai Scusate 3, 2, 1 Sì, sì, sì Ma può qualcuno, non ci dai sempre, raga Cioè, io non so che cosa Il primo livello Brava, brava Sei riuscito a superarlo Ok, aspettate che arrivo Ti ho fatto saltare la caboccia Continua te Da sola Da sola? Sì Ok Oh oh Questa che ho vinto Sì Sì Dai che mi fai perdere Ho perso contro la roscia Brava, così si fa Cattiva, potente Uba Pauwa Voglio la roscia Vai, vai, vai Spara, spara, spara Guarda di quanto hai perso Hai perso, signorina Mi dispiace Comunque ragazzi Fateci capire se il video vi è piaciuto Lei è scarsa Io invece sono potentissimo Nessuno è arrivato alla fine Ma fa niente Se il video vi è piaciuto Che cosa volete fare? Sì, lo sapete No, quindi Condividete, mettete like Scrivete E questo è il mio nuovo anello L'anello nazionale Torzone Ok, va bene Oh, che bel valore Abbiamo finito Fatemi un saluto Vogliatevi bene Vogliateci bene Allora, finiamo così Sì Mai finisci così Bellissimo, bellissimo No, aspetta Ciao